Sembra di no Però lo devo riavviare Lo devo riavviare Perché ti voglio far vedere come comincia Bellissimo Vedi che c'è Aspetta eh Ci sono anche le missioni secondari Vedi che figo Aspetta che voglio farlo rivedere dall'inizio Esco e lo riapro Guarda che inquietante Snake Guarda Dai perché non lo pigli subito Ecco Che il gioco comincia così Che se clicco adesso Guarda C'è Clicco una persona Guarda Vediamo che succede Si sta rimpicciolendo Oddio Inquietante Inquietante Oh mio disney Oh mio disney Oh mio disney Si alzi lei Hey ciao Sei venuto in tempo Hey ciao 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 Cazzo Che boh Che boh Che gli ho dato Ma tu chi eri Tu che stai Tu sei questo o questo Guarda tutte e due No aspetta Da questa parte Da questa parte No oddio In realtà Hidden Fox è proprio un altro Un altro tipo di gioco E ho comprato quello nuovo Che poi porterò Da questa parte This way This way E vai No That way Che cosa rabbia Oddio Di nuovo Buttatevi Guarda guarda Devo buttare No guarda Devo buttare il giusto Cos'è Ma Dai passa Lo devo buttare giù Lì È tipo Un intestino Senti il rumore Dove sta Vai passa Oddio È nato Guarda Guarda È nato Aia Che botta Io Lo faccio alzare Quello che è cascato adesso Dove va Ma cosa Questo Sembra un rumore Della bolla Che qualcosa Sì sì È andato di qua Che bolla in pentola Sì Ho visto Ho visto Che è andato di là Lo li faccio alzare tutti Vai Su Tanto vanno tutti In direzioni diverse Ho cascato un altro Alzatevi tutti Forza Ma quanti ne arrivano Siamo ritornati al buco Oh cazzo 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 Quanti sono Giù Andate giù Giù Tutti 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 giù Pure tu Ops No That way No This way Yes No This way Yes No This way No That way That way No This way No Di là Sono voci di bambini Ah Ha fatto cambiare l'idea No That way No This way Forse They get Yes Agreed This way Ok tutti di là Guarda quanti sono Forse Dovevi farle andare Per l'altra parte Ma le incascono Uno per volta Tu non cadi Vai giù Tutti Guarda lì Oh Oddio Oddio No Non li faccio cadere Adesso Non li faccio cadere Sono io che ho cliccato Non li faccio cadere Tirate Mi devi dirci che hanno messo più slot Per le mette altre cose Si L'ho visto Aspetta Aiuto Cosa succede Cosa c'era In quel buco Gli faccio girare tutti No Gli faccio girare tutti Di là No Ok Tutti sopra Non tiriamo nel buco No No Cazzo Forse si Entrate nel buco Go dentro al buco Vai E un po' sono scappati via Si dicevo Mi è arrivata anche a me Quella mail Però Non l'ho visto bene Ma credo che sia comunque Riferito a quella cosa Del tier 2 e tier 3 Per i partner Andiamo giù Siamo tornati qua Vai giù Vai giù Vai giù Ops E' questo Oh ce ne sono tanti Oddio ce ne sono tanti Andare tutti giù Tutti giù Sì ma per gli affiliati Mi sa che non ce l'abbiamo Sta cosa Me l'hanno staccata Quella musica Per cortesia Di sottofondo Oh mamma Guarda Mi sta facendo nascere tutti Però che strano Sì ma per l'ho Sì ma per l'ho Sì ma per l'ho Sì ma per l'ho No mio Dio Aiuto È bellissimo Ops Perché sono tutti lui Non intendo farlo Do it You do it Parlo tu No You do it No Tu No You No You No You No You No No You No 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 You Perché non parla più You E farlo lui Va bene Ha detto va bene Ma non li guido tutti Io sto guidando solo uno No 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 Se torno su Oh mamma Ops Ops Oh mamma mia Veramente Mi sa che era la cosa giusta Tornare su Sono uomini Sono bimbi Guardali quanti Ma tu Ma c'è un'altra pilotazione per Luca Comics Non me la se Ah L'hai L'hai cancella Ok la cancelli tu Hai sentito che è stata Emergenza Sì l'ho sentito anche quello Chiudo uno stato d'emergenza Cioè hanno prolungato Fino a dicembre Sono andato su Kaplu Della ciprimundu Della ciprimundu Della ciprimundu Non lo so che sta succedendo Però è divertente Della ciprimundu Oh mio Dio Devo scrivere una motivazione Della cancellazione Di schermo Che non me la sento Di viaggiare in questo periodo È un buon motivo Penso che non ti possono dire nulla No spalisco Questo è il noto sincronizzato Guarda Oh bellissimo Ma andiamo giù Andiamo giù Tutti qua nel buco Erano una decina Questa parte è un pochettino ambigua Sembra che sta cagando qualcuno E' sembra un intestino Qualcuno che fa la cacca Ma Ma serio E mo Di che parte andiamo Di qua di qua di qua di qua Tu vai di qua Tu vai di qua Tu scendi Tu scendi E vai di qua Tu di qua Tu di qua Tu di No Sbagliato Ma vai di qua Vai di qua Bravo E tu di qua Tutti giù così L'imborso entra sette giorni Mi dice ok Ah Bene Ah perché già avevi pagato il biglietto Oddio Ma si spaventano Perché Questa parte è bellissima Ma sai cliccoso di l'ora Sbagliamo Non c'è Simategine Io sto comandando lui Quindi se clicco qua Facciamo andare lui Verso di qua Dai corri Ah Vai vai Guardami Infazziscano tutti Troppo E' bellissimo Ma perché Ria è abilitato la modalità sull'emoticon su questo canale? Ria è impazzito Ciao Ria Però è stata una buona mossa Guarda Aspetta qui c'è un buco Qua c'è un altro buco Perché continuo a correre così? L'ho pagato all'albergo su Booking L'organizzazione del gratis del 20 settembre Ah ok, buono Non smette di correre lui Sono migliaia Poi ci sono certe parti vuote che voglio andare a indagare Queste parti vuote Qua, ecco tipo qua Ecco qua E' mo? Oddio Ah Sei seduto No, sdraiato No, sdraiato No, sdraiata E' mo' di nuovo E niente, il canale mi fa sbagliare a cliccare, voglio cliccare su date ora, vabbè, tranquillo, tranquillo. What up? What up? What up? Ho fatto volare! Oddio, l'ho fatto volare! No, dove? Ai che è tornato! L'ho fatto volare, l'ho fatto... No! È caduto nel buco. Non cade qua giù? Ma qua sono gli applausi. E' un gioco bellissimo, si chiama Kids. Guarda qua, ora faccio apprendere tutti, guarda. Ma cosa? Ok. E' una cosa bellissima. Tutti devono apprendere, li seleziono tutti e lascio il mouse. Tipo una ola! Oh, fantastico! Ma se sai, guarda che stamattina che mi giro la testa, lo so, al caldo. Anche io sto così. Spero che tu almeno ce l'abbia un po' di aria confezionata. Ok. Ok. No, that way Agreed No, this way Ciao Fantalon Eeeh, come stai Fantalon? Appena hai chiesto di chiamare questo gioco Hai fatto bene Io me l'avevo comprato Sì, sì Sì, da that way Agreed Sì, da that way E mo? Sei incazzato questo, ho fatto da solo Ok Sì, per fortuna ho dovuto aprire le alette che sono rotte Non sapevano più No, caspita Ma, ok, mi fa piacere Fantalon Questa? Era Era così Come Stefano rio, perché? Guarda lì Guarda lì Sono infiniti Caraca puttana No, non sono infiniti Sono finiti Ciao No, guarda Fa vedere Non sapevo Ma questo è tipo l'inizio La bella è la bella del canto Mi ha notato un gioco si chiamare Si chiama Tedmare Mi fa andare su Twitch Ma non ricordo la passo per loggarmi Su Twitch Oh oui Quanti cazzo sono? Mi faccio cascare qua Mi faccio cadere all'infinito adesso E' poetica questa cosa Cioè non vedo l'onora di cadere Ma non lo so in realtà Li sto facendo cadere solo da sopra adesso This is Sparta Se io mi fermo non cascano più Appena clicco Facciamoli cadere solo da qua Ma vabbè dai Ma solo è più bello Stanno finendo guarda Stanno finendo Stanno finendo Ah itch.io E' un sito che vende chi di giochi Ah ok Penso un po' a fare il recupero password Non sbaglio Sto vedendo perché mi fa 36 fps sto gioco Comunque io lo vedo bene Kids Cioè quindi Faccio cascare tutti veloci No questo devo beccare Ok prese tutti Grazie per aver già finito il gioco È stato un gioco bellissimo Bellissimo Riconoscimento Ci sono i credits Cioè Ma Qual era lo scopo Qual era lo scopo di questo gioco Brava Boh Quale cazzo era lo scopo di questo gioco Non c'era Non c'era uno scopo sto gioco Non l'ho capito Oddio Ma perché Cioè a sto punto Abbiamo detto di staccare la musica Raga Di nuovo c'è Ma questi sono tutti Affettivamente tutti i livelli che abbiamo fatto Vabbè Relativamente semplici Sta roba Guarda Alcuni molto inquietanti Questo qua degli applausi fantastico Questo qua degli intestini E' veramente inquietante Ma guarda E questo è il finale Dove vi faccio cascare a tutti Vabbè Allora Installo un altro C'è un altro simile Che possiamo fare Faccio così Eh Muoviti Muoviti Esci Ma cosa davvero Cioè Non lo so Veramente mi ha lasciato Stare fatto Non vuole uscire il gioco È rimasto di aperto